Ciao ragazzi! Ciao! Oggi siamo nella bellissima Val di Zoldo. Siamo venuti qui per ammirare le bellezze del Monte Pelmo, che sta Eccolo qua qua, dietro, Pelmo e immenso. Pelmetto. Stiamo facendo un percorso anulare ad Anello con partenza da Palafavera. Percorso che può essere fatto in varie stagioni, anche in caso di discreto innevamento, ovviamente sempre con le giuste precauzioni per l'escursionismo invernale. Non ci dilunghiamo molto oltre, vi facciamo vedere dove siamo partiti, come siamo arrivati fin qua e come concluderemo poi. Quindi rimanete con noi. Ciao! Ciao! Ragazzi, il nostro punto di partenza di oggi è Palafavera, dietro di me. È una piccola frazione dell'Alta Val di Zoldo sopra Pecol, frazione e località conosciutissima e amatissima da chi pratica sci da discesa. Infatti da qua partono alcuni tra i più frequentati impianti che salgono sulla schiaria Val di Zoldo. Noi però non saliremo sul versante del Civetta, splendido illuminato dietro le mie spalle, ma saliremo sul versante opposto, ovvero quello del Monte Pelmo. Quindi cominciamo! Ciao! Bene, abbiamo terminato anche il ricongiungimento nel bosco, la strada sale di qua, ovviamente non è battuta, è neve fresca. Ora continuiamo a salire su questa stradina, sempre sul segnavia 474. Adesso si sale, bella dritta, questo versante trattiene molta neve nonostante tutto. Ragazzi, siamo arrivati al bivio essenziale, ovvero quello dove comincia e passa il percorso ad Anello. Sì, perché questa salita che abbiamo fatto sarà anche quella che faremo poi in discesa per ritornare a Palafavera. Ora la decisione fondamentale è se farlo in senso orario o antiorario. Noi lo faremo in senso antiorario più che altro per fare prima la parte di bosco, che già un pochino vedo illuminata, e poi salire nella parte alta del percorso quando il sole è già più alto. Quindi abbandoniamo ora il sentiero numero 474, svoltiamo a destra su una strada molto larga, in parte, solo in parte battuta e comunque ancora innevata, sul segnavia numero 498, alla volta di un paese, una frazione sempre della Val di Zoldo, che si chiama Coi. Wow, Impressionante, ma impressionante anche alle spalle, wow. Wow, il Pelmo gigantesco adesso. Aiuto! Comincia, dopo saliremo ancora più in alto, però bellissimo, entrambi illuminati. Civetta e Pelmo entrambi illuminati, momento della giornata molto, molto bello.
Ragazzi, come vedete, anche in un inverno che finora non ha dato molta neve, questo percorso qua riesce a trattenere tutto sommato parecchia neve, anche perché finora ha avuto un'esposizione verso nord-ovest, ma comunque è protetto dagli alberi e ombreggiato, quindi riesce abbastanza a mantenerla. È un percorso meraviglioso per osservare Pelmo e anche civetta e Moiazza. Tra l'altro questo itinerario da Pala Favera fino a Coi è anche abitualmente un itinerario anche per ciaspolate piuttosto facili, è una traversatina, poi ovviamente bisogna risolvere il ricollegamento a Pala Favera, magari o con macchina o con trasporto pubblico, ma è fantastico, consente di ammirare civetta e Moiazza più avanti, la loro maestosità, la loro grandezza, e più a sinistra ancora lì si vede lo Spitz del Zuel. Anche quello è un percorso molto molto bello con le ciaspole che offre veramente una vista impressionante verso la Moiazza. Lasciamo anche in alto in descrizione quell'itinerario lì che è davvero davvero molto bello. Si parte da una frazione sotto che si chiama Chiesa ed è una salita a questa punta molto molto panoramica. Noi continuiamo invece sempre verso Coi. Un po' di discesa, eh? Sì, dai, ci sta. Ragazzi, abbiamo concluso con il Pian delle Mandrake, siamo arrivati adesso ad un bivio, la stradina continuando qui scenderebbe alla frazione di Coi, noi non scendiamo, continuiamo a salire con questa curva secca sul segnavia numero 473, appunto in direzione di salita. Ragazzi, siamo arrivati a un altro bivio essenziale. Finora siamo saliti nell'ultima fase sul sentiero numero 473. Ora qui c'è un bivio, il sentiero 473 continua dritto nella forma di una stradina praticamente innevata. Noi però svoltiamo sul sentiero numero 526 che si presenta così. Non c'è una vera indicazione, nel senso che queste frecce non riportano il numero, ma su quest'albero un po' sbiadito, intagliato, è segnato il segnavia e quindi prendiamo a salire per di qua. Quasi finita la salita di questo Pian della Soferina e c'è il Pelmo che incombe sempre più vicino. Bello il Pelmo da qui? È bellissima la vista, così ravvicinata. Stupendo, siamo arrivati all'ennesimo bivio, adesso abbiamo girato a destra, c'è questa traccia che ci condurrà, penso, al Sas di Formedal, che è un punto panoramico particolare, lo vediamo tra poco. Ormai dovrebbe mancare pochissimo da qui.
rigido. Wow. Dunque ragazzi, noi non siamo ancora in teoria sul Sas de Formedal, che è appena 2 minuti qua più sotto. Questo è il sentiero 499 marcato su un albero, scenderebbe in direzione al Passo Tamai, noi però abbiamo come meta di andare nella direzione opposta. Ora, visto che comunque qua si scenderebbe, andiamo in un punto più alto lì, che c'è una bellissima vista su Zoppé, sulla vallata di Zoldo, su varie altre punte, vediamo cosa si vede da là e poi prendiamo a costeggiare il Pelmo. Eccoci di ritorno dal Sas di Formedal, o meglio da questa serie di cocuzzoli che ci sono qua sopra. Sono molto belli, panoramici, in realtà poi ognuno si rivolge verso un po' di più un versante o un altro, per cui se uno vuole una visione un pochino più ampia dovrebbe salire appunto come fatto su quello appena più alto, ma comunque insomma lascia libere interpretazioni. C'era molta neve riportata. E adesso continuiamo di qua per portarci più vicini al Pelmo e andare a incontrare il sentiero numero 472. Cartello sommerso? C'è un po' di neve riportate in alcune zone. Allora noi dobbiamo andare a Palafavera. Un'ora e 20. Sì, 1 ora e 20 sul sentiero 472 in direzione ovest, chiaramente. Percorso splendido sto qua. L'unica cosa è che la garanzia è che 60-70 cm di neve fresca riportata sono tutti qua, perché i pendii, quelli più ripidi, sono spelacchiati. Qua veramente sprofondiamo a volte fin sopra. Vabbè. Però bello. sì, il sentiero è bellissimo.
veramente splendido. Lì è comparso anche addirittura il gruppo del Sella. Infatti, eccolo là, con Pizzboe bene in vista, e qua il Pelmo è veramente maestoso. Pelmo e il Pelmetto. Qui siamo praticamente accerchiati dai pini mughi. Siamo in un mare di pini mughi, verdissimi, scuri, È una roba assurda, mai visti così tanti. densi. Densi. Dice la fessura del Pelmo, tra Pelmo e Pelmetto, questa traversata fa parte dell'anello Zoldano, torno al Pelmo, è una celebrazione di questa spaccatura veramente iconica. Pazzesca, veramente. E qua sì, la distesa dei pini mughi. Cioè, è impressionante. Dunque, raggiunti questa località, ovvero Col delle Crepe, dal 472 come numero di sentiero si gira a sinistra sul numero 474 per concludere il giro d'anello. Ragazzi, eccoci qui rientrati al punto dove abbiamo cominciato questa mattina il giro ad anello per farlo in verso antiorario. C'è questo cartello che poi, se e quando sarete qui, al limite spiega bene insomma dove e come andare con relativi tempi. Infatti. Ma com'è stato questo giro? È stato molto bello, è sorprendente. Insomma, il Pelmo è veramente maestoso e quindi potersi avvicinare così per ammirarlo, insomma, da vari punti di vista è stato pazzesco. Lo consiglieresti con questo verso, diciamo antiorario? Come ti è sembrato? No, secondo me va bene il verso che abbiamo fatto noi perché sì, insomma, si sono visti panorami con la luce migliore, illuminati al momento giusto, per cui sì, consiglierei come abbiamo fatto noi. Ragazzi, questo è un giro per gli amanti del Pelmo e delle Dolomiti di Zoldo. Dei pini mughi, perché ci sono boschi Tantissimi, infiniti, c'è infatti. una distesa da attraversare, ben marcata, insomma, fa Sì. parte dell'anello Zoldano, ma meravigliosa anche d'inverno. Sì, molto impressionante. E poi anche della neve, direi, perché in un inverno non troppo generoso di neve ne abbiamo trovata davvero molta. Si sprofondava spesso fino oltre il ginocchio. Sì, ogni tanto sono mancate le ciaspole. Ecco, non avrebbero stonato, per cui è un percorso ideale, un percorso diciamo prettamente questo tipo di anello invernale e adattissimo alle ciaspole anche con condizioni di innevamento superiore, sempre però con le giuste cautele e accortezze relative all'escursionismo invernale. Aggiungo solo un paio di cose velocissime. Uno, il punto di partenza. Noi siamo partiti da Palafavera, ma un anello così può anche cominciare dalla frazione di Coi. Se riuscite ad arrivare e trovare il parcheggio, ovviamente lì parte e volendo si riconnette. L'altra cosa velocissima, noi a questo anello abbiamo aggiunto questa piccola
escursioncina pendice al Sas de Formedal, ma allora consigliata sì, no, dunque avete visto, sono una serie di cocuzzoli, così man mano a seconda di dove ci si sporge si possono avere delle viste più o meno ampie verso l'Antelao, verso il Bosco Nero, Dolomiti Bellunesi, oppure verso Zoppè, la Val Zoldana e quant'altro. Ovviamente bisogna fare molta attenzione perché il più delle volte non è comunque marcata, può esserci neve ventata come abbiamo trovato oggi, parecchia neve, quindi a livello di fenomeni di instabilità bisogna stare parecchio attenti. C'è una bella panoramica, però volendo si può fare anche quello. Con questo ragazzi abbiamo detto tutto, più informazioni come sempre ricordo le trovate nel testo di descrizione sotto del video e noi con questo vi salutiamo. Se vi è piaciuto il video magari metteteci un mi piace, iscrivetevi al nostro canale. E vi diamo quindi appuntamento al nostro prossimo video insieme a noi. Ciao, buona montagna! Buona montagna!